No! e suggerisce e prende giusto i genitori hanno dato molto capito il mio suggerimento tanto non vale anche se suggerisco l'hanno capito mi dispiace 4 a 3 per i maschi allora musica no ma non l'ho suggerito questo è il mio vecchio nome ce l'abbiamo vai chi lo vuol dire azzurro azzurro allora adesso cambiamo un po' le cose questa canzone varrà a due punti se mi dite sia il titolo che il cantante va bene 3 siamo anche tutti i genitori ci vuole ritmo a riuscimare e fare tante cose vuole da mangiare non giocarsi le fantasie e nel solare tu crede nella teglia vuole un sacchia di quelli giusti e fare esistere il passio sempre così si vuole musica vera ogni giornata e per la giusta più buono se crea c'è tutto l'intudianto che aveva bella danza un piccolo malanno un giorno trova più buono più buono più buono più buono più buono e con la mozzarella c'è il po' di rivela bianca è la pitella con il limone aranzio e cugina con la michele per la mattina ripiditando aranzio e loretto per la mattina e per la mattina per il figlio e con sensibilità la ripresa della montagna che in forma tu vuoi stare tanta frutta devi mangiare devi mangiare forte 3 2 1 tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a Giacomo tanti auguri a te auguri a Giacomo a Giacomo lo è lo è lo è lo è lo è lo è voglio ballare la tarantella il pompello e la lingua l'accostamento non è mica male il loro tutto eccezionale servo per fare cose spremute uso del limite leppe mi aggiunge al cielo il piole dentro il bicchiere le vitamine che tutto può bene Vada per loro, questa è la botella Da tutte le panze, è la tibella C'era il limone, arancia e cittina Balla nei piedi, la sera mattina Vestiti di giallo, arancio e di rosso Dai potranno dire, seguite a banchetto Per insegnare, forza di vita Dai fresca della luna Se in forma tu vuoi stare Tanta frutta devi mangiare Devi mangiare I dallo in erzio per l'intera fermata Scusa di cotta, banale, strana Con i colori, la mia mare Nel mal di pancia ti tolgo il peso Balla con loro, questa è la botella Ehi, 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 ehi C'era il limone, arancia e cittina Balla nei piedi, la sera mattina Com'è che ñcittina Un pftit, il ricallo, arancia e violetto Ehi, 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 ehi In modo un penitinale Cont Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.